Chiudo, Presidente, ricordando una frase perché l'ho detta e credevo veramente in quella frase in occasione di un compleanno del Presidente Napoletano. Ho detto, caro Presidente, auguri perché è come il vino rosso, come l'amarone, che migliora ogni anno che passa. Devo ricredermi perché anche i migliori vini con troppi anni riscono di andare in accetto. Grazie.